E poi avremo fame, ci sarà te dell'India per spegnere la nostra sete e miele per addolcire il nostro pane. Soddisfatti saremo come due fratelli che si amano al di là del sangue e fumeremo insieme la nostra prima sigaretta mattuccina. Solo dopo ci separeremo. Tu mi farai domande e io ti risponderò, guardando con tenerezza le mie gambe che l'amore ha pacificato, ricordandomi che corsero molte miglia di donne fino a scoprire te. Penserò che sei il fiore estremo di questa disperata mia ricerca, che in te si creò l'unità. Improvvisamente diventerò triste e solitario come un uomo, vagamente attento a rumori lontani della città, mentre ti carica assurda del tuo quotidiano lontana. A quanto lontana da me.